Ciao a tutti ragazzi e benvenuti su S-Video. Oggi testerò per la prima volta la GoPro Hero 11 insieme a voi. Adesso sono passato alla Hero 11 Black che mi è arrivata giusto ieri pomeriggio. Infatti in questo video, più che un'analisi tecnica della Hero 11, vedremo insieme come rende in un test sul campo. Chiaramente poi tutti i test approfonditi seguiranno nelle prossime settimane. La GoPro Hero 11 Black è dotata di un nuovissimo sensore da 27 megapixel, ma soprattutto è in 8 settimi. Questo significa che il rapporto d'aspetto è più quadrato rispetto al classico sensore da 4 terzi a cui siamo abituati. In ogni caso possiamo continuare a registrare tranquillamente in 16 noni, ma in questo caso io sto registrando in 8 settimi e come potete vedere l'altezza effettivamente è molto più ampia rispetto al normale, mentre la larghezza rimane in 5,3K. Questo ci consente quindi, da questa tipologia di video, di ritagliare e mantenere l'aspetto dei 16 noni senza perdere qualità, ma possiamo inquadrare chiaramente più parti della scena. Inoltre possiamo decidere anche di realizzare un video in verticale, questo perché l'altezza del video sarà maggiore. Un'altra novità della Hero 11 Black è la possibilità di avere l'Horizon Lock. Non parliamo infatti di Horizon Leveling, che prima si poteva fare con la Hero 10, ad esempio fino a 45 gradi, quindi se inclinavamo la GoPro fino a 45 gradi l'orizzonte rimaneva livellato. Adesso possiamo andare oltre i 45 gradi e fare effettivamente una rotazione di 360 gradi. Tutto ciò si poteva fare prima anche con la Hero 10 Black, con la Hero 9 Black, ma montando la Max Lens Mode, che chiaramente però dava un campo visivo più ampio. Adesso con un campo visivo un po' più stretto possiamo farlo anche senza la lente aggiuntiva. Tutti i video che avete visto fino adesso sono stati registrati in 10 bit. Dovete sapere che in genere i video vengono registrati in 8 bit, infatti questo è lo standard per le altre GoPro, per le action cam, per le videocamere, in genere si registra proprio in 8 bit. Ma sulle videocamere più professionali c'è la possibilità di registrare anche in 10 bit e fortunatamente GoPro quest'anno sulla Hero 11 ha portato questa funzionalità. In estrema sintesi, in 8 bit cattureremo 16,7 milioni di colori, mentre in 10 bit arriveremo a circa 1 miliardo di colori. Questo però non significa che avremo dei video più vividi e più carichi di colori, ma semplicemente che in post produzione avremo la possibilità di editare più facilmente i nostri video, perché contengono più informazioni, e questa era proprio una funzionalità che speravo di avere nella Hero 11. E in quest'ultimo scenario vi volevo parlare dei campi visivi. Infatti adesso sto utilizzando il campo visivo più stretto, ovvero lineare. Invece nelle precedenti GoPro avevamo un campo visivo ancora più stretto, che era chiamato stretto, ma onestamente era un campo visivo che io sconsigliavo sempre perché andava a fare uno zoom digitale troppo esagerato e si perdeva molta qualità. Successivamente passiamo al campo visivo ampio, che è il classico che conosciamo ed è la perfetta via di mezzo per utilizzare la GoPro. Successivamente troviamo il campo visivo Super View, che fino adesso è stato il campo visivo più ampio che trovavamo nel
nelle GoPro. Ma la novità della Hero 11 è il campo visivo HyperView, che come potete notare è gigantesco. Questo campo visivo sfrutta l'intero sensore in 8/7 della Hero 11 e lo comprime in modo da avere un'immagine in 16 noni. Ma questo significa anche che ai lati, come potete vedere, l'immagine sarà totalmente distorta e quindi questo campo visivo si rivela ottimo per le riprese in prima persona. Bene ragazzi, fatemi sapere nei commenti che cosa ne pensate della Hero 11 Black e naturalmente nelle prossime settimane pubblicherò vari tutorial e anche comparazioni con la Hero 10 Black, e quindi se volete rimanere aggiornati potreste iscrivervi al canale e lasciare un bel like.